Hey everyone, io sono Andrew, benvenuti nel mio canale. Oggi vi spiegherò come creare un vostro preset su Lightroom. Facciamo partire l'intro e let's get started! Oggi vi spiegherò come creare un vostro preset su Lightroom in maniera tale da poterlo applicare a tutte le vostre foto, a tutti gli scatti, o perlomeno alla maggior parte degli scatti. Sì, alla maggior parte, perché i preset sono niente meno che dei predefiniti che andate a creare o acquistare su internet, dove voi li potete applicare sui vostri scatti, però in qualsiasi caso ci sarà sempre da fare delle piccole correzioni di luce, di esposizione, di contrasto, perché anche se le foto sono scattate nello stesso momento, però magari semplicemente con angolazioni differenti, un minimo ci sarà sempre da andare a modificare. Alcune magari può essere che sono perfette così, vi piacciono così anche solo applicando il vostro preset, però comunque quello che vi consiglio io è scattate nel vostro stile, nella vostra gamma di colori, comunque cercate di mantenere sempre delle tonalità, delle luci che sapete già che il vostro preset si andrà ad applicare perfettamente sui vostri scatti. Adesso passiamo su Lightroom. Come vedete, questo qui è uno scatto di Torino che ho fatto io, questa qui è via Roma, e adesso iniziamo a fare quello che sono delle piccole modifiche alla foto. Io parto sempre dalla curva di viraggio e faccio sempre questi tre puntini, come vedete c'è una sorta di griglia, e andando a fare questi tre puntini qua, poi noi possiamo andare a giocare con le luci, andando ad abbassare leggermente queste luci qua, abbassando un pochettino le ombre, ma non tanto. È proprio una curva, questa qui, su questa foto qui sarà una curva molto easy, super semplice, perché già la luce nella modalità in cui l'ho scattata mi piaceva già molto, quindi diciamo che non andrei a modificare troppo la curva in questo scatto qui. Poi andiamo a modificare un pochettino l'esposizione. Cioè, quello che vi consiglio io è andate a vedere quale vi sembra più adatto, perché se io abbasso troppo l'esposizione, vedete, è troppo scuro e andiamo a perdere tutte quelle che sono le ombre. In questo caso qui andiamo ad aumentarlo proprio di pochissimo, in questa maniera qui. Il contrasto io lo vado a diminuire. Vedete come cambia la foto, soprattutto nella parte del cielo e del palazzo. Aumentando i bianchi si va quasi a bruciare tutto quello che è il palazzo e si vanno a perdere per esempio le nuvole. Ok, poi andiamo sulla texture. Io le texture non le utilizzo tantissimo, a dire la verità. Cioè, come vedete nella texture si va a creare una sorta di effetto, quello che si chiamava HDR, e poi al contrario si va ad ammorbidire tutte le luci, tutto quanto. Quindi io non adoro moltissimo questo effetto, né troppo spigoloso né troppo morbido. Faccio una via di mezzo, l'aumento leggermente giusto per creare la sorta di dettagli più nitidi. Questa palette qua, TSL, qui si può andare a giocare sui colori in tre diversi step, anzi 4. La tonalità, quindi per esempio del rosso, andate a aumentare, cioè andate a portare per esempio il rosso più verso il magenta o più verso l'arancione. Se andate invece sulla saturazione, come potete immaginare, si va più a saturare il rosso oppure a desaturarlo. E sulla luminanza si rende più acceso, quindi va ad illuminarsi di più o a scurirsi di più. Quindi si va a fare questo tipo di lavoro qua. Su tutto invece vai a modificare tutto quello che è per esempio il colore rosso. Adesso il colore rosso tra queste foto non c'è moltissimo, ma se andiamo per esempio sull'azzurro, sul blu, vedete come il cielo cambia colore, diventa viola o verde acqua. Quindi si può decidere se creare un cielo un po' più chiaro o comunque con un colore differente.
Adesso le tonalità delle luci, questa qui è anche molto importante. Questa qui non è l'ultima versione di Lightroom, che adesso ha appena implementato color grading ed è molto più carino, sono 3 ruote, solo che io in questo computer qua ho ancora la versione precedente, quindi non è ancora aggiornata. Poi quello che io andrei a modificare, infine, volendo si può mettere la granulosità, che io, come dicevo in un altro video, andavo a modificare, a mettere più la granulosità. Come vedete nella foto si ha questo effetto un po' più granuloso, quindi dà un effetto un po' più vintage forse alla foto, però io ultimamente non lo sto più utilizzando, preferisco mantenere i dettagli belli accesi. Volendo, quello che si può andare a fare in questo caso è una roba di questo tipo. Credo questa qui è una sorta di maschera aggiuntiva, in questo caso l'esposizione era più alta, io andrei a abbassare leggermente l'esposizione in modo da rendere questo angolino a sinistra un pochettino più scuro, per portare proprio l'occhio verso il centro della via, quindi verso la chiesa che c'è al fondo. Anche perché a destra abbiamo queste foglie un po' sfocate, a sinistra mettiamo un pochettino di scuro, quindi porta proprio l'occhio, è come se lo indirizza verso la chiesa che c'è al fondo, quindi direi di fare una roba del genere che a me piace già molto. Adesso quello che si può creare è un predefinito. Qui sulla sinistra abbiamo, vedete, proprio il tab predefiniti, dove ci sono dei predefiniti già di Lightroom. Per esempio qua sotto dei predefiniti che avevo creato io per un altro tipo di foto, quando si è al mare o nella golden hour, che non vanno assolutamente bene con questo scatto. Ancora Andrew Beach, che era per le spiagge, devo dire che ci può stare bene anche in questa foto qui, quindi bisognerebbe poi andare a modificare giusto delle cosine per non renderlo così tanto arancione e magari un po' meno contrastato, però comunque questo qui è il principio dei predefiniti. Adesso se noi andassimo qua sul più, crea predefinito, questi qui sono tutti i trattamenti che abbiamo fatto alla foto e si può decidere se nel preset mantenere tutto quello che abbiamo fatto praticamente, oppure soltanto alcune cose. Se noi vogliamo magari mantenere solamente la gamma di colori, quindi andare solo sui toni o sui colori, si mantiene solo quello. Se si vuole solo magari l'esposizione piuttosto che, si può decidere. In questo caso io manterrei tutto quanto. Io solitamente quando modifico una foto mantengo tutto quanto e mi creo più preset in maniera tale da avere per diverse tipologie di luce il preset adatto. Quindi come vedete qua c'è un gruppo che è Andrew Gold, si può creare un nuovo gruppo, possiamo chiamare Andrew giusto per prova. E si può dare il nome predefinito Andrew prova 8, e così abbiamo creato il nostro preset. Poi crea, e nella nostra colonna di sinistra ci troveremo Andrew prova. Tirando giù la tendina abbiamo Andrew prova 1 e siamo a posto. Adesso se io cliccassi un altro effetto tipo Andrew Beach, in questo caso adesso si è applicato, poi ritorno a Andrew prova, lui mi applica di nuovo Andrew prova. Quindi abbiamo creato il nostro primo preset, vi ho fatto vedere come si possono creare tutti preset differenti, semplicemente poi andando a modificare quelle che sono le tonalità, e quindi abbiamo creato il preset. Bene ragazzi, se vi è piaciuto il video fatemelo sapere nei commenti, sono sempre aperto a vostre critiche che siano costruttive, mettete un mi piace e un bel iscriviti al canale, mi sareste molto d'aiuto, e ci vediamo al prossimo video e buona fotografia!